Sono proseguite anche ieri da parte di vigili del fuoco le ricerche del ventenne russo residente a Mestre, scomparso lo scorso venerdì mentre faceva il bagno nelle acque del Lago Morto a Vittorio Veneto. Giunto sul posto il nucleo regionale dei sommozzatori di Vicenza, 2 gommoni, la squadra di Vittorio Veneto e l'UCIL, unità di comando locale di Treviso. Fino a ieri sera le ricerche hanno dato esito negativo nonostante il lago sia stato scandagliato senza sosta. Sembra che il ragazzo si sia inabissato in un punto del lago dove l'acqua raggiunge la profondità di una ventina di metri, ma nelle cui vicinanze può superare anche i 50. Nessuna traccia del corpo del giovane. Oggi è previsto l'arrivo del dispositivo ROV, Remotely Operated Vehicle, dotato di un sistema sonar che dovrebbe aiutare nella ricerca. Nel Lago Morto vige il divieto di balneazione, la segnaletica è posizionata in modo da essere ben visibile ovunque, ma nonostante il tragico episodio che ha coinvolto il ragazzo di Mestre, sembra che sabato altri ragazzi abbiano sfidato il divieto, falciando le acque del lago a bracciate. Secondo il sindaco, come afferma il Gazzettino di Treviso, è da sottolineare l'elemento imprudenza che spinge probabilmente a sottovalutare le acque lacustri, acque dolci, su cui non si galleggia come in mare e ricche di correnti che in un attimo trascinano lontano dalla riva. Un altro lutto ha avuto in questi giorni come scenario un lago, il lago di Garda, dove è morta una ragazza ventenne dopo aver salvato il fratellino di 14 anni. Befed, il pub di successo tutto italiano, dove trovi l'inimitabile galletto da mangiare con le mani, accompagnandolo con la tipica birra artigianale. Il galletto è sano, genuino ed eccellente, garantito da filiera controllata Valle Spluga e la birra artigianale nasce dall'esperienza di maestri birrai Befed. Befed, presso il parco commerciale Clodì per giovani e famiglie, un posto dove puoi sentirti come a casa tua.